la parola, io farò super davanti. Lega, se lei può sentire le conseguenze. Ma dai, ma dai, Vediamo osservare silenzio, perché le arti marziali non sono solamente un mezzo di difesa, ma una scuola di vita e di ascolto dell'altro. Buona serata e buona notte. Da dove sono nate le arti marziali? Chi è che l'ha inventato? Nessuno. Forse con la necessità di difendersi, di battere l'avversario, forse dall'osservazione della natura, ma nessuno sa esattamente da dove arriva. La leggenda dice che questo tempio cambiato di buddismo o di Dharma arrivò al monastero Shaolin e lì cominciò a elaborare i principi di quelle che sarebbero state le arti marziali. Una volta arrivato al monastero, si dedicò alla predicazione e all'insegnamento. Cercò di insegnare la retta via e portò con sé i suoi adepti. Dalla sua predicazione nascono discipline come il Tai Chi, il Judo, il Karate, l'Aikido, pratiche più moderne come il Krav Maga, il Jiu-Jitsu, l'antica arte dei samurai, da poi il Matodoro e Kendo. Nessuno sa che fine abbia fatto veramente Bodhidharma, conosciuto in Giappone come Gautama. Forse lo spirito è anche qui tra noi e nel suo rispetto poniamo il saluto. Lei? Un evento che non è solamente una dimostrazione di abilità di forza, ma anche di solidarietà. Vorrei invitare Diego Baldan, presidente provinciale dello SEN, a presentare la serata. Un applauso per il presidente provinciale. Buonasera a tutti, grazie tanto che siete venuti a questa Camera di Arti Marziali, sia al pubblico sia a tutti gli atleti, perché questa
Nel novembre del 2012 a Grosseto, nella provincia di Grosseto, l'Albinia, è andata praticamente sotto acqua purtroppo per lo sfruttamento di un fiume. È stato un evento molto pesante, ci sono state molte vittime e ingentissimi danni perché praticamente il paese è stato raso al suolo. Sono purtroppo cose che anche qua però nel Veneto abbiamo vissuto diverse volte, quindi forse anche come regione abbiamo una certa sensibilità in questi casi. Volevo leggervi un pensiero da parte del maestro Vegliani, che è dello Sporting Club di Albinia, che è la palestra a cui il ricavato di questa sera delle offerte andrà per aiutarmi nel recupero dell'attività. Al Comitato Provinciale di Venezia, con la presente vogliamo ringraziare codesto Comitato Provinciale, nella persona del suo Presidente, signor Diego Baldan, per la realizzazione a nostro favore del Gran Garage delle arti marziali. La vostra generosità dimostrata per la nostra società sportiva. La vostra generosità dimostrata per la nostra società sportiva, ferita il 12 novembre scorso dall'alluvione, ci colpisce molto, specialmente perché giunge da lontano. Il nostro sodalizio, nato nel 1983 come associazione sportiva di judo, jiu-jitsu e di arti marziali in genere, è un punto di riferimento per la nostra comunità. Purtroppo l'evento catastrofico ha visto il fango ricoprire e distruggere la nostra sede e tutte le nostre attrezzature. Il vostro turismo darà sicuramente un contributo per la riapertura della nostra sede e delle attività delle arti marziali, che sebbene considerate tra gli sport minori, hanno un alto valore morale e voi ne siete l'esempio. Utilizzeremo il vostro contributo per l'acquisto dei tatami, permettendo così la ripresa del gruppo di atleti praticanti, sia bambini, giovani e adulti, e continuare così a trasmettere i principi di queste magnifiche discipline. Il vostro sostegno ci dà la forza di ripartire, perché le arti marziali non possono perdere. Vi prego di estendere i miei ringraziamenti a tutti coloro che credono e collaborano a favore dell'iniziativa. Nel salutare tutti esprimo ulteriore riconoscenza per la sensibilità dimostrata. Il Presidente del Club Sporting Club Albinia, Maestro Avegliano Vettorino. Ringraziamo il Presidente Provinciale. Come viene fuori questa serata di solidarietà, a parte la generosa partecipazione dei maestri delle arti marziali, all'ingresso avete visto c'è un mercatino di oggetti gentilmente offerti da volontari, dove è possibile effettuare l'acquisto in maniera simbolica. Ovviamente tutto quello che verrà raccolto viene destinato a questa sfortunata palestra, a questi sfortunati amici che hanno avuto il loro punto di ritrovo completamente distrutto dall'acqua. Chi non volesse a tutti i costi acquistare può sempre fare la sua offerta libera. Scherzosamente l'entrata è gratis, è uscito ovviamente a pagamento, però sempre per un obiettivo di solidarietà, come solidarietà stessa sono le arti marziali, in quanto occasione di incontro e di sviluppo della propria personalità per chiunque. Bene, io vi auguro buon divertimento, iniziamo adesso la dimostrazione. Grazie della partecipazione. Adesso gli atleti cominceranno a ritornare alle loro postazioni e, proseguendo con quella che è stata un po' la storia narrata all'inizio, andremo a vedere una delle arti marziali più antiche.
Abbiamo detto che il tutto è iniziato dalla Cina.